Non discute. Da giovane tremavo pensando all'avvenire. Mi credevo successore di mio padre che era un fallito. Allora nei fertili campi del pensiero seminai sogni di gloria, ridendo i deboli e i falliti. Poi mi accorsi che nella mia fredda scienza non morivo, ma nemmeno resistevo, e decisi di cambiare nel silenzio. Perché? Perché l'evoluzione non discute. La tua fu una vittoria muta.